La leggenda narra che un giovane contadino che abitava vicino al lago Titicaca si innamorò perdutamente di una stella. Nella sua ricerca salì in cima alla montagna più alta e chiese a un condor di portarlo in cielo per ricongiungersi con la sua amata. Il condor portò il ragazzo all'incontro con la stella. Lei, invasa da una gran felicità, gli regalò la quinoa per condividerla con tutti gli uomini e donne del mondo. E da allora i popoli andini hanno seminato, raccolto e consumato la quinoa con solenne rispetto. Il tema che ho da esporre oggi ha lo scopo di illustrare un po' sinteticamente le caratteristiche di queste specie, i primi risultati di sperimentazione in questi ambienti, no? Non è la prima volta che la quinoa è conosciuta, si hanno fatto già tanti esperimenti. Sappiamo che la prima sperimentazione in campo effettuata in Italia risalgono al 1993 e furono condotte nel Lazio per l'Enea, che è l'ente per la nuova tecnologia. Alcuni genotipi furono valutati per la produzione di granella per la loro potenzialità al fine zootecniche per impieghi non alimentari. Nell'ambito del progetto American European Test of Quinoa, il Dipartimento di Scienze Agronomiche e Gestione del Territorio Agroforestale dell'Università di Firenze dal 1998 ha in corso di valutazione 35 genotipi potenzialmente adattabili all'ambiente mediterraneo, che sono stati in gran parte caratterizzati morfologicamente. Di qua l'interesse, se qualcuno ha l'interesse di seminare un po' la quinoa, può contattare al dottor Cassini, che attualmente lui ha fatto test di questo coltivo a Firenze. Giuditta De Santi e Tiziana De Ambrosio, ricercatrici dell'Università di Foggia, nel 1999 hanno condotto una prova in campo per valutare la possibilità di coltivazione delle specie in ambiente d'Italia meridionale. La semina è primaverile e a raccolta estiva. Preso il CRA del centro di ricerca per la serialicoltura di Foggia, hanno ubicata a 90 metri sul livello del mare, in cui hanno seminato 30 linee che non podium quinoa di diversa provenienza: Cile, Bolivia, Perù, Messico, Argentina, gli Stati Uniti e la India, che sono stati valutati per la produzione di sostanza secca e seme, per la caratteristica morfologica, la epoca di fioritura, epoca di maturazione, altezza di pianta e il peso di mille semi. E anche evaluare la caratteristica qualitativa, la quantità di proteina, fibra, indice di giallo, indice di glutine. I dati di qua abbiamo, non lo so se guarda bene la diapositiva, più o meno. I dati preliminari di questa sperimentazione hanno evidenziato che i genotipi provenienti da Cile hanno una migliore adattabilità all'ambiente mediterraneo per la maggiore produzione di seme e pianta e quindi risultano essere più idonei per l'alimentazione umana. I genotipi provenienti dalla Bolivia e dal Perù, a causa del loro vigore e in quanto molto fogliosi, sono invece più adatti sia per l'alimentazione umana che per quella animale. Di qua abbiamo l'ambiente foglia, che vediamo la quinoa che è sviluppato, no? Questo è l'ambiente in Italia, no? La foglia. Bene. Il lavoro di indagine e di monitoraggio delle caratteristiche agronomiche delle specie ha reso possibile migliorare le conoscenze sull'adattamento della quinoa, Chenopodium quinoa qui, all'ambiente mediterraneo. Di qua abbiamo anche un'altra diapositiva dove si osserva lo sviluppo della quinoa normale. Come le ho detto, il dottor Cassini ya si trova evaluando questa semina.
que no es novedad en su fase. La fase fenológica son el cambiamiento del proceso de dilupo de la planta, visible externamente, son el resultado de las condiciones ambientales. Son un fattore molto importante per l'azienda agricola e gli agricoltori, perché è indispensabile per la programmazione della pratica culturale, irrigazione, il controllo delle malattie e parassiti individuati e l'individuazione del momento critico. La fase fenologica è la che si presenta bene definita e differenziata, permettendo di identificare i cambiamenti che accadono durante lo sviluppo della pianta e sono le seguenti. Podemos osservare anche qua il sviluppo della fase fenologica della pianta. La prima fase, che è l'emergenza, che occorre a 7 a 10 giorni dopo la semina, è quando la piantina emerge del terreno e stiende su due foglie, su due cotiledones. La seconda etapa, la seconda fase, la due foglie verdi. Questa è la fase in cui la pianta presenta due foglie verde e avviene da 15 a 20 giorni dopo la semina e mostra una rapida crescita delle radici. L'etapa è 4 foglie vere, ci sono 2 coppie di foglie vere e sono ancora presenti i cotileoni. Si verifica da 25 a 30 giorni dopo la semina. La piantina in questa fase mostra una buona resistenza al freddo e alla siccità, ma è molto sensibile agli attacchi di insetti come la diabrotica. L'etapa di 6 foglie, la fase di 6 foglie veri. A questo punto ci sono 3 paia di foglie vere espanse, mentre i cotileoni diventano giallastri. In questa fase si verifica da 35 a 45 giorni dopo la semina. La quinta fase, che è la ramificazione, sono presenti 8 foglie vere, mentre il cotileone cadono e lasciano delle cicatrici sul gambo. Si inizia a notare la presenza di inflorescenza protetta della foglia senza l'esposizione della pannocchia. Si verifica da 45 a 50 giorni dopo la semina. Di qua ya mostra un po' l'apparizione della pannocchia. In questa fase si può vedere che sta emergendo dall'apice della pianta l'inflorescenza e si verifica da 55 a 60 giorni dopo la semina. Si può avere l'ingiallamento della prima coppia di foglie vera, foglie che non sono fotosinteticamente attive. Anche in questa fase si nota un forte allungamento e impensimento del campo. La fase della formazione della pannocchia, vediamo che l'inflorescenza si trova ben al di sopra della foglia. Sono presenti già i glomeruli che lo costituiscono. Si verifica da 65 a 70 giorni dopo la semina. Ho portato una pianta quasi simile alla quinoa, non so, voi la conoscete, che è il farinaccio. Se qualcuno che... questo è il farinaccio, questa seria l'etapa un'etapa in cui la pannocchia, questa è simile. L'ottava è l'inizio della fioritura, e quando il fiore si apre e verifica da 75 a 80 giorni dopo la semina. In questa fase è molto sensibile alla carenza di acqua e alla bassa temperatura. La fioritura inizia quando il 50% dei fiori delle inflorescenze sono aperti. Si verifica da 90 a 100 giorni dopo la semina. In questa fase la pianta è molto sensibile al gelo e può resistere soltanto a meno 2 gradi centigradi. I fiori sono aperti durante il giorno e chiusi durante la notte. La pianta inizia a perdere la foglia inferiore. Le foglie inferiori che sono meno attive fotosinteticamente.
Está observado que in questa fase, quando le temperature sono superiori a 38 gradi centigrado, potrebbe essere aborti fiorali, soprattutto in serra o in zona desertica calda. Questo può essere un svantaggio per zona dove il caldo arriva a 38 gradi a estate. Per quello il dottor Cassini si trova migliorando queste specie e cercando una varietà che risponda al periodo d'estate, che non arrivi all'estate pleno, no? La decima etapa, che è la maturazione lattea, semi che si trovano nel glomerulo della pannocchia, quando vengono schiacciati emettono un liquido lattiginoso, si verifica da 100 a 130 dopo la piantazione. In questa fase il deficit idrico è estremamente dannoso per la resa finale, diminuendola drasticamente. La maturazione cerosa, il seme è tenero quando viene schiacciato e libera una pasta bianca, si verifica da 130 a 160 giorni dopo la semina. E la maturazione fisiologica si dà da 160 a 180 giorni dopo la semina. Como digamos, la fase fenologica no diferencia tanto con el orzo o el grano, no es casi lo stesso. Ma lo diverso è che la quinoa è pseudo cereale. Si parliamo dell'orzo, il grano sono los cereali, però il tipico cereale, ma la quinoa è un pseudo cereale perché non contiene glutine, contiene amido. In quanto alla esigenza ambientale, se nell'ambiente di maggiore diffusione di queste specie, sia quello dell'altipiano andino, grazie all'ampia variabilità genetica, la quinoa può essere coltivata anche in altri ambienti agroclimatici. Cresce dal livello del mare fino a 4.000 metri sul livello del mare. Resiste una precipitazione pluviale di 150-200 mm all'anno, che è basso. Per quello la quinoa è un po' resistente alla siccità. La temperatura media tra 5 e 14 gradi centigradi può sopportare fino a meno 7 a meno 13 gradi centigradi in inverno e 38 gradi d'estate. Nei ricordi del fotoperiodo presenta genotipi di diversa adattabilità, si adatta sia a brevi che a lunga giornata di luce indifferentemente, il che la rende idonea alla coltivazione nell'area a clima temperato. In quanto a questo, per esempio, menziono al dottor Cassini, che è stato gentile in darmi un po' di informazione, le ho chiesto un po' di semina, mi dice che adesso è in evaluazione e in propagazione della semina. La quinoa si adatta a clima diverso del deserto caldo e secco della costa al freddo secco degli altipiani e al clima temperato e piovoso dello Valle Andino. Per cui è necessario scegliere i genotipi adatti a ciascuna delle condizioni atmosferiche, cioè ha bisogno di che ogni zona haya un cultivare un genotipo, no? Per esempio per Caneto Pavese sarebbe fare un test e trovare il genotipo adeguato alla zona. Volevo solo sottolineare due cose, tre, che lui ha detto che sono importanti per quanto ci riguarda. Una, la preoccupazione che sopra i 38 gradi c'è un danno in fioritura. Sì. Noi sappiamo, se voi avete visto i tempi, le fasi fenologiche, poi voi lo sapete meglio di me, sono il cadenzare della pianta nell'ambiente e quindi quando fiorisce, quando matura, eccetera. Come avete visto si semina, diciamo, 180 giorni della semina sono 6 mesi in sostanza. Quindi uno potrebbe, esattamente come accade sui cereali, immaginare o in semina primaverile a marzo e si raccoglie ad agosto, seconda metà d'agosto. In questo caso ci sono tanti vantaggi, però il problema è che se contate i mesi, quando va in fioritura c'è il rischio dei 38 gradi, uno. Due, che passa dalla maturazione lattea cerosa in piena estate, quando l'ingegnere ci ha detto che ha bisogno di acqua. Quindi bisogna vedere un po' come fare questo discorso, perché un conto è se noi andiamo a irrigare, un conto se siamo in una zona dove non irrighiamo.
importante, cosa che io non sapevo minimamente, i cardinali termici di resistenza intervali sono molto buoni, meno 7, meno 13 di resistenza. Si può ipotizzare, come accade sul fumetto, di andare in semina autunnale, cioè uno semina in autunno, e allora in quel caso tutti i problemi, 38 gradi esatto, e la carenza d'acqua in maturazione lattea cercerosa non ci sono più. Quindi ecco, con queste riflessioni possiamo costruire già sulla base di quello che ci ha detto l'ingegnere, un'idea di prova per vedere come funziona. La fase fenologica che ho spiegato se rendono a una varietà di lungo periodo, sono 180 giorni, sono 6 mesi di semina, ma ci sono varietà più precoci. Noi abbiamo 300 varietà di quinoa, della quale ho portato la più commerciale, della quale sono di 3 mesi, no? Di 90 giorni, quinoa di 90 giorni. È lo che anche la precocità cerca il risetto. Abbiamo un po' del terreno. La rusticità di queste specie ne consente la coltivazione su una vasta gamma di terreni a patto che siano ben drenati. I limiti di adattabilità al pH sono molto ampi, vanno da 6 a 8.5. Il terreno ideale sarebbe quello di tessitura franco-argillosa, sabbiosa, sia profondo, ben drenato, con reazione vicina alla neutralità e con buoni livelli di azoto, fosforo e potasio disponibili. Per quanto riguarda la necessità idrica, la quinoa è molto efficiente, è una pianta C3, resiste alla siccità. Dentro la pratica culturale moderna, la preparazione del terreno è una lavoro costituisce la fase più delicata per la cultura. Per un rapido affrancamento è necessario lo sviluppo di un apparato radicale espanso che assicuri un adeguato rifornimento di acqua e elementi minerali alla piantina. L'importante è che sviluppi la cabellera, non la radice. La qualità del suolo al termine della preparazione del terreno determina in larga misura il successo del raccolto, pertanto questo lavoro deve essere fatto con la massima cura possibile. La semina dovrebbe essere eseguita quando le condizioni ambientali sono le più favorevoli, con una buona umidità per facilitare la germinazione del seme. La germinazione in queste condizioni avviene entro 24 ore dopo la semina, mentre l'emergenza della piantina si verifica dopo una settimana. A causa della sua ridotta dimensione, il seme deve essere posto a bassa profondità, intorno a 1 o 2 centimetri, perché il chicco è piccolo, e la semina può essere effettuata a fila e continua, distante di 50-70 cm, con circa 10 a 12 kg per ettaro di seme. In quanto alla concimazione, la quinoa è una pianta che ha bisogno di nutrienti, principalmente azoto, calcio, fosforo e potasio. Le quantità da apportare dipendono dalla ricchezza e dal contenuto di nutrienti del suolo, dove viene coltivata, e della resa produttiva che si vuole ottenere. Per avere una buona resa è necessario non solo una concimazione organica, ma anche che le siano somministrati circa a 120 kg di azoto, 50 kg di fosforo e 50 kg di potasio per ettaro. Adesso l'Italia è indietro a differenza di altri paesi d'Europa, per esempio Dinamarca, adesso abbiamo la Francia, che adesso producono il semi producono quinoa per la vendita, le hanno il valore aggregato. Anche negli Stati Uniti si producono tanta quinoa.
In quanto al controllo degli infestanti, il controllo degli infestanti è molto difficoltoso poiché la pianta, specialmente nella prima settimana, sono a crescita molto lenta e subiscono una forte competizione. Inoltre non bisogna sottovalutare la forte somiglianza con alcuni infestanti, per esempio il farinaccio, no? Questo il farinaccio l'ho portato io, no? Che è una pianta netta di qua, che è un infestante che qualcuno la conosce, no? Nel campo de cultura, che è il Chenopodium album. Si consiglia, in quanto alla cerchiatura, si consiglia 2 interventi, il primo a 30 giorni dopo la semina e uno successivo a 90 giorni dopo la semina. Il controllo dei parassiti e della malattia devono essere portati a termine in modo tempestivo, cioè quando il livello di danno è ancora contenuto nel caso degli insetti e anche come prevenzione per le malattie. Le malattie che si sono osservate nella coltivazione di quinoa sono le stesse presenti in coltivazione di spinaci e barbabietola di zucchero. La più rilevante di queste è il mildium. Inoltre ci sono una gamma di insetti che possono danneggiare le piante di quinoa sia durante il ciclo di sviluppo sia nel momento della produzione della granella. In quanto alla raccolta, no? La raccolta deve essere effettuata quando le piante hanno raggiunto la maturità, o sea, questo lavoro deve essere fatto il mattino presto, approfittando dell'umidità della notte, per ridurre al minimo la perdita di semi che sia breve con la pianta completamente asciutta. Il taglio manuale della quinoa si chiama piccolo cobos, o se usa meccanicamente questo lavoro di raccolto si minimizza in 3, no? Questo è il tipo di inflorescenza che ha la quinoa, no? 2 tipi, la forma glomerulada y la forma amarantiforme. Amarantiforme porque sembra la panocchia del amaranto, non lo so, arriva a 30 quintali por hectárea, a volte questa la resa dipende della preparazione del terreno, è la base principale. Possiamo fare una coltivazione tipo da pieno campo come sui nostri cereali e quindi attua scrupolosamente tutte le tecniche culturali che l'ingegnere ci ha ricordato, abbattendo pesantemente la competizione con le altre piante. La produzione arriva fino a 30 quintali o può arrivare anche di più. Stiamo parlando di produzione di granella, quindi chiaramente a ettaro, quindi siamo su una produzione rispetto anche al frumento più bassa, il motivo anche per il quale secoli fa, quando arrivò il frumento, la gente ha cominciato a coltivarlo, ecco, perché ecco, la produzione quantitativa è più bassa. Questo non significa che dal punto di vista economico la resa sia più bassa, perché bisogna vedere chiaramente che cosa pagano al quintale l'uno o l'altro, però significa anche che producendo meno sostanza secca complessiva ha bisogno di meno nutrimento, ed è quindi depauperante l'ambiente, meno sia del frumento che ovviamente molto meno che del mais, che voi sapete essere uno dei problemi che noi oggi abbiamo, fare coltivazione tipo cereali e poi ci troviamo a dover salvaguardare il terreno, alternarli perché sennò ci distruggono l'ambiente di coltivazione. Credo che con questo chiarimento siamo un po' al tanto di tutto questo. Poi, dopo vediamo in che va la ricchezza di questa resa economicamente, come la quinoa si può approfittare. In quanto al contenuto della composizione della granella, il contenuto di minerali del grano di quinoa sono presenti in concentrazione superiore a quella riscontrata per la maggior parte della cultura cerealicole. Contiene fosforo, calcio, ferro, potassio, magnesio, manganeso, zinco e rame. Il contenuto di ferro è 2 volte superiore a quello del grano, 3 volte superiore al riso e raggiunge quasi il livello del fagioli. Ha una volta e mezzo di calcio in più rispetto al grano.
Come sappiamo, questo minerale è responsabile di diverse caratteristiche strutturali della ossa e dei denti e partecipa nella regolazione della trasmissione neuromuscolare dello stimolo chimico e elettrici, alla secrezione delle cellule e alla coagulazione del sangue. Il calcio è assorbito grazie alla presenza anche del zinco, no? Abbiamo che in quinoa ha il zinco che favorisce l'assorzione del calcio nel corpo, a differenza di altre piante che hanno alto contenuto di calcio ma non hanno il zinco che è del... La tabella nutrizionale, visto che qui ci sono persone che sanno di alimentazione, è impressionante, non è solamente il ferro, ma tutti gli elementi minerali, calcio compreso lì dentro, non hanno nessun tipo di paragone, se non in altri alimenti come il calcio nel latte. Non a caso lui ha citato il lattosio, perché a parte i bambini che sono delle macchine terribili per cui riescono a macinare qualsiasi cosa, che possono trarre forti quantitativi di calcio dai latticini, quando noi tutti diventiamo un po' grandi, soprattutto come me si diventa vecchi, in sostanza diventa difficile acquisire calcio da alimenti perché di solito è associato ai grassi o a dosi elevate di zuccheri semplici, come nel caso del lattosio del latte. Qui in sostanza si riescono a fare delle basi calciche virtuose perché vengono assorbite in alimentazione, ma che non si tirano dietro il lattosio, i grassi e tutte queste cose. Se puede aprovechar la foglia della quinoa. La foglia del consumo e la foglia giovane della quinoa fa parte dell'abitudine alimentaria tradizionale dei villaggi in cui vegeta la quinoa. Di solito sono consumate durante la fase vegetativa della pianta, in Sud America da dicembre a febbraio. La tabella rappresenta il contenuto proteico della foglia di quinoa sulla base della sostanza secca che varia del 17.3 della Real de Bolivia al 23.7 della Bianca Real ed è anche una buona fonte di minerali e vitamina. Le foglie giovani vengono consumate crude come insalata o cotte. Il contenuto dei nutrienti della foglia della quinoa è superiore a quello delle spinaci e ha un basso tasso di nitriti e di oxalato, considerati elementi nocivi per la nutrizione. La quinoa è denominata pseudo cereale in quanto, a differenza di altri cereali, non contiene glutine e pertanto è altamente raccomandata per le persone intolleranti al glutine e al lattosio. Come io le diceva che adesso Italia è indietro in quanto alla produzione di quinoa, no? In Italia la quinoa potrebbe costituire una classica cultura a ciclo primaverile estivo dell'Italia centrale, mentre ancora da valutare sarebbe la potenzialità della semina autunnale, uguale che il grano, no? Attualmente è possibile fare solo considerazioni di carattere generale nel caso della produzione di granella. Il prodotto da ottenere dovrebbe essere dotato di un valore aggiunto superiore a quello di altre culture, puntando su metodi di coltivazione biologica o integrata verso il mercato vegetariano per l'infanzia e per l'industria della trasformazione. Quello è lo che si aspetta un po' dell'Italia, no? Migliorare. In quanto al potenziale industriale della quinoa, sappiamo che la quinoa è un tipico prodotto agroalimentare. La rimozione forzata della saponina, come più volte si riportava, è un requisito fondamentale prima del consumo. È un processo agroindustriale che dà un valore aggiunto al prodotto. Alcuni prodotti sono già disponibili per i consumatori, altri invece sono per adesso sconosciuti, ma possono entrare nell'uso corrente. Poi però siamo arrivati a un problema che in realtà, come ci stava dicendo l'ingegnere, non è poi solo un problema, è il fatto che associato al seme della quinoa ci sono tessuti e composti che sono delle saponine, quindi misti grassi proteici, che sono tossici o comunque, se vengono assunti in quantitativi elevati, diventano tossici nell'alimentazione umana. Allora bisogna nel trattamento del frutto successivo alla raccolta eliminarli. Dall'eliminazione però non è che si buttano via, ma si possono riutilizzare, come si vede,
utilizzando questi composti per, come vedete, prodotti che sono oggi di uso quotidiano, che avrebbero il vantaggio di fondarsi nella loro produzione su un elemento comunque naturale. Eliminata la saponina si produce di fatto un grano perlato dal punto di vista della tecnologia alimentare, che poi serve, macinato eccetera, per fare tutte le farine che vediamo sulla destra. Il fatto che le varietà accumulino intorno al frutto saponina non è solo un vantaggio perché possiamo produrre un altro prodotto industriale raccogliendo in campo la quinoa, ma è anche un vantaggio perché se ci sono delle varietà, come ci stava dicendo proprio adesso in fondo, che accumulano tanta saponina, dato che le piante accumulano questa sostanza perché è in grado di difenderle dalle malattie, è possibile raggiungere l'obiettivo con un'attenta selezione genetica di avere delle piante magari non così preda degli attacchi parassitari che prima abbiamo detto. E da ultimo, che ci ricordava l'ingegnere Morano, che sa che in Europa, attraverso l'Unione Europea, con tutte le misure dell'asse 2, dei PSR, bisogna lavorare sul biologico eccetera, al di là del fatto che, come abbiamo visto, ci sono malattie che sono aggressive, si può studiare un sistema di difesa biologica in questa coltivazione, come lo si fa sulle altre colture che hanno parassiti. Il prezzo resto, un quintale di quinoa organica può costare $140-160 in Italia. Nel mercato peruviano il prezzo è compreso tra $60 e $70 al quintale di quinoa organica convenzionale. Di fronte alla necessità globale di identificare una coltivazione che abbia le caratteristiche per produrre alimenti di qualità, la quinoa si presenta con un alto potenziale tanto per la sua qualità nutritiva come per la sua versatilità agronomica. Per contribuire alla sicurezza alimentare di diverse regioni del pianeta, specialmente in quei paesi dove la popolazione non ha accesso a fonti di proteina o dove ci sono limitazioni nella produzione di alimenti. Questo qui vediamo che il contenuto della quinoa il contenuto di proteine è quasi più alto che altro grano. Cereale, perché tu sei un cereale. Bueno, ringrazio a tutti per la sua pazienza. Dalle stelle alle Ande, dalle Ande al mondo. La quinoa, un futuro seminato migliaia di anni fa. Per un progresso per tutti.